Il nero, tutto sul nero. 16 rosso. Accidenti. Ora mi metto una firmetta qui. Ecco. Potier, Marseille, giusto? Potier con due t. No, con una sola. Ah, ecco. Ma che cos'è? No, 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 no. No, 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 non sono fatto d'accordo. Qui c'è scritto che io ho perso 20.000 francs. No, no, ascolti un attimo. Ma sei stata lei a dirmi di giocare? No, non c'è bisogno che si arrabbi, signor Marseille. È il suo zopo, ho giocato con i suoi soldi. Sì, infatti, senta, le ho appena dato due minuti, fa 20.000 francs in biglietti da 500 francs. Ma...